Ancora naufragi nelle acque del canale di Sicilia, sarebbero almeno 97 le persone disperse in mare dopo l'ennesimo naufragio di un barcone nei pressi delle coste libiche, precisamente a Taiora, a est di Tripoli. A bordo c'erano 126 persone, a renderlo noto all'ANSA è stato il portavoce ufficiale della Marina libica, precisando che 29 migranti sono stati già salvati. Su quanto accaduto si è pronunciato anche il portavoce dell'UNCR William Splinder, dichiarando che 2016 è stato l'anno più letale per i migranti che hanno tentato di attraversare il Mediterraneo, con almeno 3.800 migranti morti o dispersi dall'inizio dell'anno. Per tutto il 2015 sono stati registrati in totale 3.771 decessi nel Mediterraneo, ma mentre sempre lo scorso anno oltre 1 milione di persone avevano attraversato il Mediterraneo per raggiungere l'Europa, quest'anno invece sono finora 327.800. Ad essere aumentato è il tasso dei decessi. Nel 2016 una persona ogni 88 che ha tentato la traversata ha perso la vita, un dato in netta crescita rispetto a uno ogni 269 dello scorso anno. Nel frattempo, dal direttore di Frontex Fabrice Leggeri, l'agenzia della Guardia di Frontiera e Costiera Europea, arriva la promessa di fornire più aiuti all'Italia, che si trova in prima linea sul fronte dei flussi migratori. Intanto è salito a quota 400 il numero di migranti tratti in salvo nei giorni scorsi nel Mediterraneo centrale, nel corso di 4 operazioni di soccorso coordinate dalla centrale operativa della Guardia Costiera di Roma, dal Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti. Le persone si trovavano a bordo di 3 gommoni e di una piccola imbarcazione. Altri 2.200 migranti sono stati soccorsi sempre nel Mediterraneo centrale in 21 diverse operazioni di soccorso.